Speriamo che Tyr abbia voglia di parlare dopo essere rimasto imprigionato così a lungo. Non tutti i prigionieri di Odino sono simpatici e loquaci come me. Non sappiamo se Tyr sia davvero lì. Vero. Il terremoto di prima. Pensate che ce ne sarà un altro? È improbabile, ma i fenomeni geologici tendono a essere imprevedibili. Se i geyser e l'odore sono peggiorati a causa del Fimbulvinter, forse sono peggiorati anche i terremoti? Potresti aver ragione, ragazzo. Atreus, guarda. Wow, allora una città è fatta così. Benvenuti a Nidavellir, fratelli. Ehi, nani! Oh, stanno, fuggendo. Un allarme. Suonerei un allarme del genere se avessi ancora un corpo e temessi di venire decapitato. Di nuovo. Ma tutto questo per noi. Sono spaventati. Temo proprio che sia un allarme. Perché si nascondono? Sta attento. Ehi, possiamo parlarvi Non per un... vogliamo guai, per favore. Di sicuro non ci aiuteranno. Meglio trovare da soli la taverna di cui parlava Sindri. Quella è una statua di Odino. Devono proprio adorarlo qui. O temerlo. Sindri, Ciao! Farei il sorpreso, ma sapevo che sareste stati qui. Ho qualcosa per voi. Ti ringrazio. Che c'è, nano? È bello essere qui anche solo per una volta prima del Ragnarok. Oh, se questi ciottoli potessero parlare. Ma poi avrebbero delle bocche. Luride e disgustose bocche. Ti dispiace se do un'occhiata all'arco? Oh, questa è da un po' che doveva essere sostituita. Tentare di sfruttare la sensibilità strutturale di alcuni materiali alle vibrazioni sonore è una cosa che volevo fare da molto tempo. allora grazie per il tuo tentativo. Che poteri avrà ora? Abbi pazienza, trovo che sia meglio osservare questi cosi in azione. Tieni. Oh, mira a quella porta laggiù, ma prima di lanciare, di Schialfa. Schialfa. Schialfa! Ah! Beh, non pensavo che avresti disturbato metà delle inquietanti creature di Nidavellir. Come facevo a sapere che erano lì? Padre, dietro di te! Schiaffa! Ok, allora, Durlin. Non ti attira nulla? Sindri, sai dove si trova la Atreus, taverna? di qua. Buona fortuna. Sembra che siano tutti nascosti a causa nostra. I forestieri non sono i benvenuti. Immagino che quell'enorme statua di Odino c'entri qualcosa. Beh, anche qui si nascondono tutti. Odino ha molti sostenitori in questo regno. Non ci sono guardie. Noi non siamo capaci. Perché nascondersi? Dietro, occhio! Alfa!
Sembra un manufatto risalente alla resistenza nanica. Bomba incendiaria della propagandista Angiolino nella ribellione di Durli. Aveva grande acume finché non è passata a pesare. Brock potrebbe essere interessato a riaverli. Meglio nelle sue mani che in giro. Ha l'aria promettente, vero? Non sembra una casa. Se lui è lì, forse dovresti lasciar parlare me. Tu? Beh, non vogliamo intimidirlo. Tu sei alto come un albero e porti una testa mozzata alla cintura. Nessun problema. Giusta osservazione. Molto bene.